Si, è l'uomo che è un po' più scarso Eh, ho avuto un po' di tovarlo Devo fare un attimo il decoraio Un po' di tovarlo Vai, Zampi Fatti No, ma hai detto fatti? Tu ti do? No, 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 solo un secondo Era un po' lento, si, si L'uomo eeeh 4 poloso woohoo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.